Non odiare il tuo fratello nel tuo cuore e non levarti contro al sangue del prossimo tuo. Così disse il signore, così gli rispose l'uomo. Prima che il sole tramonti voglio fare un bagno nel sangue! L'odio, la violenza, la vendetta dilagarono sulla terra. Il sole ne fu muto testimone, ma quando il fratello armò la sua mano contro il fratello, quando l'oro divenne il prezzo del sangue, il sole si oscurò e la notte divenne il colore della morte. Mille dollari di odio e di vendetta in una terra abbandonata da Dio, dove anche l'amore era impastato di lacrime. Una terra in cui il sole, insieme con l'ultimo filo d'erba, aveva bruciato l'ultimo filo di umanità dal cuore degli uomini, ma dove il sangue riuscì a far germogliare il seme del riscatto. Johnny, un uomo che aveva pagato al destino un prezzo troppo alto, che aveva assaporato troppo a lungo la vendetta, per poter ingoiare ancora l'amaro dell'ingiustizia. Lasciala! Fermo! Decido io chi deve vivere o chi deve morire. Sartana, lo spietato dominatore, il feroce esecutore della sua legge. La frusta era la sua lingua, la pistola era la sua bocca, l'odio era il suo dio. Un gioiello da mille dollari per la prima signora di Campos. L'hai strappata dal collo di un cadavere. Stronda, una vita vissuta tra il folle sogno di una ricchezza sconfinata e il rimorso di aver seminato odio nel sangue del suo sangue. Fermali, o ti ammazzo! E va bene, ma ricordati! Tu salvi Campos, ma perdi tuo figlio! Ho deciso di portarmi all'inferno te e tutti quelli che ti stanno intorno. Sarà un bel botto. Non odiare il tuo fratello nel tuo cuore. e non levarti contro il suo sangue.